Bentrovati amici della Wii Sport per la 15ª giornata del campionato di seconda categoria. Con le nostre telecamere siamo al comunale di Caladabbiano per assistere alla sfida valevole per il girone D tra Città di Caladabbiano e Limina. Dalla parte dei ragazzi del duo tecnico Benedetto Luvido, che vengono dalla sconfitta, la quarta consecutiva contro la Fa Sport Itala. La scorsa settimana invece vittoria per 4-0 della squadra di Mister Ragusa contro il Città di Roccalumera, e adesso sono al secondo posto a -1 del Nike Club Giardini. Andiamo a vedere i 22 che scenderanno in campo, partendo dai padroni di casa che schierano Ferrara, Burrascano, Sturiale, Salvatore Mileti, D'Amore, Aiello, Barbera, Stanley, Luvido, Antonuzzo, Giovanni Mileti. Dall'altra parte invece risponde il Limina con Declò, Manò, Borgiò, Interisano, Russo, Bisalli, D'Amico, Costa, Carpillo, D'Amico e Saglimbeni. Maglia bianco-nera per il Città di Caladabbiano, maglia bianco-azzurra invece per gli ospiti del Limina. Sembra essere tutto pronto per iniziare. Partita importante da una parte e dall'altra. La prima palla la batte il Caladabbiano, che attaccherà da destra verso sinistra in maglia bianco-nera, come detto invece in bianco-azzurro. Da sinistra verso destra il Limina, la prima occasione per la squadra di Luvido. Il pallone viene sventagliato verso il numero 10 Antonuzzo, che cerca spazio, va all'1 contro 1 un avversario, prova il destro dal limite, parata facile per Declò. Ancora 0-0 quando siamo al minuto 6, si invola sull'out mancino il Limina, il pallone dentro per la conclusione vincente da parte di Costa, che porta avanti i suoi. La rete del capitano del numero 9, perfetto il suo sinistro, è salita male la difesa del Caladabbiano. In questo caso è stata purgata da Costa, che dopo 6 minuti porta già avanti il Limina. Calcio di punizione dall'altra parte con Antonuzzo sul punto di battuta, mette il pallone in mezzo il numero 10, viene ciccato dalla difesa del Limina, allora se lo ritrova fuori per la conclusione il numero 5, il capitano D'Amore, che però manda altissimo sopra la traversa. Dall'altra parte invece ci proverà con un calcio di punizione anche il Limina dal punto di battuta. D'Amico mette in mezzo, il pallone viene deviato da Ferrara. Poi la difesa del Caladabbiano riuscirà ad allontanare il pericolo. Ancora però i bianconeri in avanti, lancio lungo per Antonuzzo, che cerca di fare la sportellata con la difesa, riesce a entrare in area di rigore, mette il pallone dentro per un compagno, un paio di deviazioni, il pallone arriva a Declò. Non è riuscito ad arrivare alla deviazione in questo caso Giovanni Mileti, che adesso serve di testa a Luvido, cerca spazio il numero 9, si prepara per il sinistro dal limite, è molto preciso, poco potente però, e il pallone viene messo in calcio d'angolo da Declò. In chiusura di tempo in avanti il Limina con l'azione sull'out mancino, palla dentro, palla fuori, destro a giro e il pallone sfiora il palo alla sinistra di Ferrara. Ancora in avanti il Caladabbiano con Antonuzzo che cerca dentro Mileti, cicca la conclusione, ancora Mileti in possesso, Antonuzzo ci prova con il sinistro, l'azione sembra perdersi ma arriva il cross dalla destra, per poco Declò non combina un pasticcio, l'azione si sposta allora sull'out mancino, il pallone viene scaricato all'indietro per Burrascano, che cerca ancora una volta Antonuzzo, si prepara per il destro da fuori di poco alto sulla traversa, azione prolungata questa per il Caladabbiano. Ancora un tentativo qui per Luvido, il pallone viene allontanato sul destro di D'Amore, che rientra sul mancino, salta un altro avversario, ci prova con la conclusione dalla distanza, sfiora anche lui il palo, sarà solo calcio d'angolo per un Caladabbiano che chiude in avanti, chiude con un ottimo appiglio la prima frazione. Arriverà il duplice fischio infatti lì a poco, il direttore di gara manda le due squadre a riposo. Ricordiamo il parziale che vede il Limina vincere sul campo del Caladabbiano per 1-0 grazie alla rete dell'inquadrato Capitan Costa. Nella seconda frazione partono forte nuovamente gli ospiti, infatti il pallone viene gestito male qui da Burrascano, che cerca in avanti un compagno, non è perfetto il controllo, riconquista il pallone il Limina, che prova qui con il proprio numero 9 Costa, nuovamente con la conclusione dalla distanza, il suo mancino però va al lato della porta difesa da Ferrara. Adesso nuovamente in avanti il Caladabbiano con il neoentrato, il numero 17 Di Fini, che ci ha provato con il mancino, non ha impattato però bene sul pallone. Entra anche Omar Fatti nelle fila del Caladabbiano, che adesso ci prova nuovamente con Stanley, che recupera il pallone proprio per Fatti, che mette il pallone dentro. Ci sono le proteste veementi però per il Caladabbiano per un possibile rigore, il pallone era troppo vicino alla deviazione del numero 7 del Limina. Ancora in avanti il Caladabbiano, cross dentro, deviato da Fatti, ci prova con il colpo di testa in girata a Luvido, era stato il più lesto ad arrivarci, non è riuscito però a girare bene. Dall'altra parte il Limina approfitta invece di un errore difensivo del Caladabbiano, entra in area di rigore l'attaccante che salta un avversario, prova la conclusione, Ferrara in due tempi fa sua la sfera.
risultati ancora di 1-0 per il Limina, quando c'è un pasticcio difensivo qui del Calatabbiano, errore di Ferrara che poi stende così Costa. Per il direttore di gara non c'è nulla, il nostro replay però è impietoso nei confronti dell'arbitro, era ovviamente calcio di rigore, addirittura finisce svestito il giocatore del Limina. In avanti chiude invece il Calatabbiano con la conclusione con il mancino da parte di Luvito, che però manda il pallone al lato. Finirà di lì a poco la partita, triplice fischio, vince il Limina, perde ancora una volta il Città di Calatabbiano. Amici della Wii Sport, il più cordiale saluto Antonio Caroè e alla prossima.